Il tema principale che unisce, diciamo in qualche modo, penso che ogni romanzo, e tutti e tre nascono, i romanzi nascono dalle domande che ci poniamo. Nel caso di Madre Piccola era proprio questa l'idea, il fatto di come fa un individuo che ha perso i suoi punti di riferimento, come dicevamo, a ritrovare il suo punto di gravità, a radicarsi di nuovo, ed è attraverso la narrazione. Noi ci radichiamo ogni volta che troviamo qualcuno che ci ascolta, no? Nel senso che il narrare è qualcosa di reciproco, quindi questi tre personaggi, come dicevi, sono tre voci narranti, ma ogni volta raccontano la storia di un interlocutore che ricorrono tutti e tre volte, e l'interlocutore è una volta vicino e una volta lontano. Quindi la nostra voce si definisce sempre in base a chi abbiamo di fronte. E come dicevi, la lingua per me è stato anche un elemento molto importante perché, come dire, più che storpiare direi che come dire, di solito tra le lingue c'è sempre un rapporto di potere, no? La lingua coloniale entra dentro la lingua del colonizzato, e allora ci sono moltissime parole. Adesso mi sono resa conto perché sono ritornata a Mogadiscio dopo 31 anni e i giovani non hanno più memoria di quella che era stato il legame con l'Italia, assolutamente. Eppure nella lingua di Mogadiscio ci sono tantissime ancora parole di origine italiana, come shukaman, che sono somale in qualche modo, ma non sono più, i ragazzi non sono più consapevoli che sono parole di origine italiana, quindi dicevo, ma lo sai che questo deriva dall'italiano, asciugaman sarebbe asciugamano, termini, tra l'altro molto interessante perché sono la maggior parte dei termini che si usano, ma soprattutto a Mogadiscio, perché credo che la percentuale della popolazione italiana a Mogadiscio era molto più consistente. Il somalo è una lingua, non si è mai creato come in altri paesi coloniali una lingua creola come, non lo so, in Nigeria per esempio c'è un pidgin, quello che chiamano pidgin, che è un inglese che ha varie componenti di lingue africane perché si parlano varie lingue diverse, Yoruba, ovvero Igbo, insomma ci sono varie etnie con identità linguistiche anche diverse. In Somalia si parla un'unica lingua e quindi praticamente l'italiano veniva utilizzato solo nelle aree di incontro, quindi è molto interessante guardare il lessico che è entrato nel somalo, perché riguarda sempre la sfera domestica, ovviamente, perché la sfera dove le ragazze somale magari aiutavano gli italiani, così, oppure la meccanica, cioè tutto. Quindi questo dà molto il senso anche del tipo di rapporto che c'era tra somali e italiani in quel senso. E quindi praticamente mi piace chiamarle come varianti somale di parole italiane, e rimettere queste varianti somale di parole italiane, reinserirle nel testo. Non l'ho fatto troppo perché altrimenti diventava come dire, poteva essere, era solo un suggerimento anche per suggerire che un ribaltamento del rapporto di forza tra le lingue, no? Cioè non è più la lingua coloniale, noi la rimastichiamo, la lavoriamo e te la restituiamo così come l'abbiamo come dire, trasformata noi. Quindi questo è sicuramente il tema della relazione, e queste parole sono in particolare in bocca a Bardi, che è il personaggio più politico del libro. Bardi è un'ostetrica, quindi è colei anche che permette a tutta una serie di personaggi di ritrovare la voce, quindi lei fa nascere non solo i bambini ma anche fa riuscire la voce. Questo mi sembra un bel simbolo. E Madre Piccola deriva in realtà è una sorta di calco di una parola somala che è Havarer, che significa zia materna, però tradotto potrebbe essere anche Havar, è donna, signora, ma anche potrebbe essere anche mia mamma, no? È la mamma. E quindi, però io ho pensato a un rapporto di maternità, perché Barney è ostetrica ma non è madre, la madre è la Havarier, la zia materna, e anche è colei che si occupa anche dei figli non suoi, quindi questa idea della maternità e della cura, no? Attraverso
nella diaspora le donne in realtà sono anche quelle che riescono di più a ritrovare un senso dello sperdimento attraverso la relazione, attraverso il rapporto di cura, non necessariamente dei propri figli, ma anche di altre persone. Poi a proposito della lingua di cui parlavi, un elemento per me molto importante è stato che io non ho mai, il somalo lo parlavo così, ma non l'ho mai studiato, cioè non ho mai studiato la poesia, non l'ho mai studiato formalmente. E quando sono arrivata in Italia, ma non per una ragione nostalgica, ho cominciato veramente, ero un po' assetata di canzoni, di poesie, di testi, di favole somale, perché senza soccombere alla nostalgia pensavo che mi avrebbero dato quegli elementi dell'immaginario, per dare un senso a tutto quello che stava accadendo, no? Io penso che le favole, la poesia, la letteratura siano qualcosa di universale, no? Che ci appartiene a tutti, e quindi per esempio nel secondo romanzo, Il comandante del fiume, ho utilizzato una favola tradizionale somala. Il comandante del fiume è un romanzo completamente diverso da Madre piccola, e è una sorta di romanzo di iniziazione, se posso dire. Un giovane, il protagonista è un giovane, un diciottenne che parla in prima persona, e anche lì un'altra domanda, no? Mi chiedevo, avendo avuto un figlio che è nato in Somalia, ma è cresciuto quasi sempre a Roma, come dire, un po' l'eredità del trauma, no? Cioè anche coloro che non hanno vissuto un elemento traumatico come la guerra, la colonizzazione, come il trauma viene trasmesso. Non sempre il trauma viene trasmesso verbalmente, ma tante volte anche attraverso il corpo, la gestualità. Quindi mi chiedevo che cosa ho trasmesso a questo figlio, anche se non ha vissuto, ma lui come molti altri giovani. E come risolvere questo tema? Allora, le favole, penso, Il comandante del fiume è una favola che racconta la storia di due saggi che partono, nel loro villaggio manca l'acqua, partono alla ricerca dell'acqua, arrivano ai piedi di una montagna, trovano una sorgente, dopo essersi dissetati, tracciano un solco nel ritornare perché l'acqua si incanali e riportarla al loro villaggio. Quando l'acqua arriva, gli abitanti ovviamente li festeggiano il loro arrivo e si avvicinano al fiume. Questa è una leggenda della fondazione dei due fiumi somali. E nel momento in cui cercano di bere si accorgono molto presto che l'acqua sia arrivata, ma nell'acqua ci sono anche i coccodrilli. I saggi si chiedono come sia possibile che nell'acqua che era pura, alla sorgente, ci siano i coccodrilli, e ben presto si rendono conto che l'aiutante Shire che li aveva accompagnati, il puzzolente, si era lavato di notte mentre loro dormivano, mentre loro riposavano nel fiume, lasciando cadere tutte le sue pulci. E queste pulci, man mano che scendevano lungo il corso del fiume, diventavano sempre più brutte, più grosse, più cattive, fino a trasformarsi in coccodrilli. Quindi gli abitanti non sanno cosa fare, dicono: come facciamo? Adesso noi abbiamo bisogno dell'acqua, ma ci sono i coccodrilli. E un giovane si offre e dice: io conosco il segreto per dominare i coccodrilli, nominatemi il comandante del fiume, e così avrete l'acqua. E la mia interpretazione personale è che i coccodrilli sono il male necessario. Senza acqua non possiamo vivere, ma possiamo imparare a convivere, diciamo, a dominare il male necessario, che è dentro di noi, ma è anche fuori, no? All'esterno. E trovare questa capacità è qualcosa di enorme. E il giovane protagonista, il suo fiume è il Tevere, perché lui cresce a Roma, quindi è un altro fiume, ma attraverso questa favola lui in qualche modo fa un percorso che lo aiuta a dominare questo male necessario che è fatto di paura, di un passato di violenza, di memoria. E quindi questa favola in realtà mi è servita, ci serve, no? Nella letteratura credo che sia sempre
una sorta di dialogo, cioè noi anche autori, gli autori è necessario, dialoghiamo nel tempo l'uno con l'altro e questo è molto bello, quindi inserire, omaggiare anche questa tradizione che in qualche modo, che ho avuto il privilegio di conoscere, è stato per me anche un modo di trovare una veste diversa anche alla nuova realtà che mi circondava. Come una sorta di romanzo di formazione quasi, no? Il comandante del fiume. Ho visto che abbiamo parlato del tuo secondo romanzo, Il comandante del fiume, io direi magari di almeno fare una riflessione sull'ultimo romanzo, cioè Le stazioni della luna, uscito l'anno scorso nel 2021, dove invece incontriamo un personaggio, la protagonista, il personaggio femminile Egla, che è una donna veramente interessante, perché è una donna che è alla ricerca anche lei di uno spazio suo. Intanto il contesto qui cambia, perché questo romanzo è ambientato in Somalia, in un periodo storico particolare, che è quello degli anni 50 del Novecento, durante l'amministrazione fiduciaria italiana della Somalia, quindi questa sorta di protettorato che avrebbe dovuto guidare la Somalia verso l'indipendenza, e a capo di questa struttura era stata posta l'Italia, che era stata sconfitta durante la seconda guerra mondiale, aveva perso le colonie, era stata la potenza colonizzatrice della Somalia, però le Nazioni Unite, per convenienze politiche internazionali, decidono di rimettere a Mogadiscio. Ecco, e in questo contesto degli anni 50, in cui molti italiani ritornano in Somalia dopo la fine della guerra, della seconda guerra mondiale, perché ricordiamo il Corno d'Africa venne occupato dalle truppe britanniche, e quindi molti italiani ritornarono, no? Con le famose navi bianche, quindi ritornarono rimpatriati. Ecco, invece dopo il 50 le famiglie dei funzionari, dei militari, degli impiegati tornano a Mogadiscio, che è la città, ovviamente la capitale, oggi è la città più importante della Somalia, e tornano lì con questa nuova veste, e torna anche Clara, che è l'altra, protagonista di questo romanzo, che è la figlia di un padre che è funzionario dell'AFIS, e torna dopo la fine della guerra. Lei era nata e cresciuta in Somalia durante la colonizzazione, poi c'era stata la guerra, e torna, perché appunto è grande, una giovane ragazza, una giovane donna, e torna, e cosa trova? Che qui è molto interessante. Anche qui l'ambiente a volte è onirico, perché ci sono degli oggetti, delle sensazioni, delle atmosfere che ricordano il passato coloniale, mentre poi ci sono anche delle cose nuove, delle situazioni diverse, in cui si capisce, no? Che il tempo è passato, che qualcosa è cambiato. Ecco, volevo chiederti, poi ovviamente c'è tutta la storia, la relazione tra Ebla e Clara, che è molto importante, perché Ebla lavorava nella casa come donna di servizio. Lei è solo la mamma di latte. Sì, le volevo dire, la mamma di latte, cioè colei che l'ha allattata, sì, la mamma. No, sì, però non quella era che si diceva. la salva, sì, scusami, è quella che noi chiamavamo la balia, no? E quindi le dona il latte quando era piccola, quando era neonata, nei primi mesi. Poi ovviamente scoppia la guerra, quindi questo provoca la fuga anche della famiglia, e poi c'è questo ritorno in Somalia, e a questo punto c'è proprio la storia di queste due figure femminili che corre quasi parallela alla loro ricerca, perché alla fine si ritrovano, no? Ecco, volevo chiederti, partendo proprio dalla storia, come mai invece ambientare una storia tornando in Somalia in questo periodo
che dal punto di vista diciamo anche degli studi, no? È sempre stato un po' lasciato da parte. Ora se ne parla un po' di più, sono usciti anche dei testi, delle pubblicazioni storiografiche più recenti, però si è sempre parlato molto della parte del colonialismo, della fase coloniale, anche quella molto cruenta, violenta, soprattutto parliamo, no, dell'epoca fascista, del ventennio fascista. Ecco, perché invece tornare in Somalia e raccontare una storia d'affetto, di emozione come questa che percorrono queste due donne in anni così particolari, di transizione forse, no? Come li definiresti tu? Grazie. Grazie tantissimo per questa domanda. Dunque, volevo dire solo una cosa che lega in realtà un elemento che lega romanzi, per poi i temi sono spesso ricorrenti, e anche paradossalmente nel Comandante del fiume, in cui il protagonista è un ragazzo, c'è sempre una coppia di due donne. In Madre Piccola c'è una coppia di due donne che decidono di scegliere, e qualche volta ne è stato detto, e anche nelle stazioni è sempre involontariamente, perché è qualcosa di inconsapevole in realtà, è anche un po' una risposta al patriarcato della società somala, che ha portato naturalmente alla guerra civile, ma la maggiore forma di patriarcato che è il colonialismo, che è proprio l'apogeo, diciamo, l'apoteosi, no, del patriarcato. E dunque io avevo questa idea di tornare e di lavorare sugli anni 50 da tantissimo tempo, perché io penso che appunto il tema, questo momento, appunto l'Italia perde la guerra, le colonie all'inizio degli anni 40, poi ritorna negli anni 50, ci sono degli scontri nel 48 perché i somali di un partito politico non volevano gli italiani, alcuni altri somali invece erano pro-italiani, ma secondo me in questo decennio molto controverso io non amo mai creare delle dicotomie, no? Quindi anche tra Clara è italiana, è cresciuta a Mogadiscio, cioè anche sia tra i somali che gli italiani, perché io penso che naturalmente nella storia c'è una responsabilità, ma noi come individui abbiamo sempre la possibilità di scegliere, cioè quindi esiste una responsabilità individuale in quello che facciamo, anche se la storia magari ci può forzare, ci può obbligare a prendere delle posizioni. Quindi sia negli italiani ovviamente ci sono delle responsabilità, ma negli italiani che nei somali ci sono delle persone che prendono scelte giuste moralmente, eticamente, o scelte sbagliate da entrambe le parti. E credo che nel decennio di convivenza tra l'Italia e la Somalia sia stato il momento in cui praticamente si sono piantati i semi per quello che poi è successo in Somalia negli anni a venire. Sono stati degli anni fondamentali che mi davano anche ragione, cioè non ragione, mi fornivano la chiave per interpretare quello che poi è accaduto, no? Anche dopo l'indipendenza che è stata celebrata negli anni 60. E queste due donne sono estremamente diverse l'una dall'altra. Ebla ho usato qui anche un topos letterario che ricorre molto nei primi romanzi, diciamo, postcoloniali, non solo il primo romanzo di Nureddin Farah, che è un grande scrittore somalo di un'altra generazione rispetto alla mia, ha una protagonista che si chiama Ebla e praticamente lascia l'entroterra, la boscaglia, per andare in città. E questo è veramente un tema molto comune nei romanzi degli anni 60, dopo l'indipendenza. Spesso un uomo, Nureddin per esempio è stato il primo che ha messo come protagonista una donna, che tutto sommato è stato considerato un romanzo femminista, ma leggendolo adesso non lo è neanche così tanto, no? E Ebla ha la fortuna, ha un padre che è un astronomo, un astrologo, che nelle scienze tradizionali in realtà sono due cose legate, e siccome lei è molto dotata, nonostante sia una scienza che è riservata agli uomini, lui decide comunque di insegnarlo alla figlia, quindi le dà la chiave per la sua emancipazione.
perché credo che è la conoscenza ciò che ci rende liberi, no? È ciò che ci rende liberi. Quindi Hegel non sa leggere e scrivere, ma sa leggere le stelle. Quindi è un intellettuale tradizionale, ed è questo il motivo per cui lei ha la forza di rifiutare o contrapporsi in qualche modo a un matrimonio combinato e andare in città a cercare la sua indipendenza e il coraggio di fare. Ed è anche questa capacità intellettuale che le permette di non fare distinzione nel momento in cui questa donna italiana che rappresenta la borghesia, diciamo, dell'AFIS, dell'amministrazione, poiché è ammalata di mastite, non può allattare la figlia e la figlia è in fin di vita, lei accetta, poiché ha il dono di avere molto latte, ha appena avuto una bambina, di allattare anche la figlia di una donna bianca. E quindi allatta le due bambine, e di fatto questa Clara, grazie a questo contatto fisico, ma anche che poi porta avanti negli anni, perché lei impara il somalo, è completamente diversa dal fratello, che invece è un piccolo, diciamo, fascistello in qualche modo, e ha anche lei la possibilità di scegliere, di prendere la responsabilità di prendere una posizione assolutamente diversa, no? Certo, e lo fa, infatti anche questo è molto interessante rispetto poi al finale del testo, no? Al finale del romanzo, della storia. Allora io direi che possiamo magari aprire a delle domande dal pubblico, se ci sono. C'è il tempo, abbiamo qualcosa? Prego. Buonasera, posso? Mi piace molto questo termine madre piccola. In somalo si dice Havarier, piccola madre, che non è solo, penso io, in senso materno, però siccome noi siamo figli di donne, sia uomini che donne, Havarier è sempre il punto di riferimento. E la donna dà la vita, come tu hai raccontato nei tuoi libri. Havarier per me è proprio il mio modo di rivolgermi a una signora somala, chiunque essa sia. Io non la conosco, la vedo per strada, è il mio modo di rivolgermi a lei. Havarier, no? È una forma di rispetto. E da lì poi dopo si apre il contatto, eccetera, eccetera. Penso che si riveda anche nei tuoi racconti, nelle tue storie. È bellissimo questa forma di rispetto, di rivolgersi alle persone che per generazioni, stabilendo subito un legame, proprio come dici, anche se non c'è un legame, una relazione, diciamo, di sangue. Sì. E comunque, questo è bello, quello che volevo dire, no? Come quando dicevo che la maternità non è qualcosa di biologico, ma ancora una volta qualcosa che si sceglie, no? Esatto. Come, che si dà. Che si dà anche, sì, ci si sceglie di dare, esattamente, sì. Grazie tantissimo per questo. Poi una cosa molto interessante è che io non ho Havarier somale, perché in somalo ci sono due termini per indicare la zia. C'è la zia materna che è Havarier e la zia paterna che è Eritu. Esatto, e questo che ti volevo chiedere, perché il termine proprio Havarier, avendo tu una madre, diciamo, se tu dici appunto che è riferito alla zia materna, se mi ricordo bene tua madre italiana, no? Corretto, per cui è come aver scelto un'appartenenza, a mio parere, no? Cioè, sì, credo che anche è molto interessante perché credo che ci sia una piccola sottigliezza nella lingua, che Havarier è molto più affettuoso come termine, sì. Anche se io non ho delle Havarier somale, di fatto dire Edo è una forma di la zia paterna è meno intima della zia materna, sì. La zia materna è la sorella della mamma, quindi ipoteticamente o comunque qualcuno di intimamente più, è la linea femminile, quindi... Bene. Un'altra cosa che mi è piaciuta nei tuoi libri
è sempre, diciamo, l'utilizzo di queste fiabe, sceco, è un modo per trasmettere gli insegnamenti in tutte le lingue, in tutte le tradizioni, non solo orali, scritte. Il raccontare la fiaba è il modo per trasmettere l'insegnamento. Grazie. Qualcun altro? Abbiamo tempo ancora? Sì? 3, va bene. No, allora magari posso fare una domanda finale, no? C'è qualcun altro? Ah, ecco, prego. Certo. Io volevo solo chiederti, anzi dirti, che mi piacerebbe sentirti parlare ancora un po' dell'identità e che cosa è per te l'identità, perché mentre parlavi ho molto apprezzato questo tuo approccio molto aperto all'identità, che secondo me è anche molto femminista, un po' che mira a battere tutte le categorizzazioni che ci fanno qui immaginare, escludere l'altro, quindi la tua riflessione sul tuo sguardo, ma anche sullo sguardo degli altri, sulla narrazione propria e altrui, e quindi mi ha incuriosito sentirti parlare ancora un po' insomma, di che cos'è per te l'identità, come definiresti anche la tua identità, quanto donna, quanto essere umano. Grazie. Sì, penso che l'identità in qualche modo sia molte volte strumentalizzata l'idea dell'identità come trappola, no? Perché l'identità è qualcosa che non è mai fisso, in divenire. Sicuramente io oggi sono diversa da come ero 20 anni fa, la mia identità è formata da tante esperienze, da tante anche messe in discussione di tutta una serie di cose che ho incontrato nella mia vita, e io penso che anche ci si può anche molto irrigidire, ma avere avuto la fortuna di essere cresciuta appunto qui anche ritorno alla lingua, in questo mondo in cui cose diverse vengono nominate, raccontate in un modo diverso, è qualcosa che ti allena immediatamente a pensare che non esiste un'unica versione per raccontare la stessa storia, cioè ne esistono o per descrivere qualcosa, quindi, e quindi paradossalmente ti apre anche ad altre possibilità, quindi non so quale scrittore, forse Salman Rushdie diceva sempre, che diceva molti anni fa che gli scrittori che nascono in queste condizioni, diciamo, postcoloniali, lui diceva semplicemente, hanno la fortuna di poter attingere da diverse tradizioni, perché poi una volta che hai capito che non esiste questa fissità, questa dicotomia, a quel punto peschi ovunque trovi, semplicemente seguendo come se fosse un tuo percorso, no? Personale che è in divenire, che si continua a modificare. Posso su questo, volevo richiamare quello che tu avevi detto nell'intervista che prima all'inizio del nostro intervento citavo, il manifesto, dove tu parli dell'identità come una costruzione e usi la metafora della costellazione. Mi ha molto colpito questo, una costellazione non fissa ma mutevole, e questo sempre per appunto un linguaggio per immagini mi aveva molto colpito, no? Appunto l'identità che praticamente non esiste, perché è qualcosa che noi anche appunto ci inventiamo, costruiamo, radichiamo anche dentro la cultura nostra e quella degli altri. Invece l'immagine della costellazione che muta nella volta celeste è un'immagine molto bella per identificare noi stessi come cambiamento, perché alla fine noi siamo sempre cambiamento, no? Ecco, quindi quella mi era molto piaciuta. Sì, anche su, per esempio, per costruire il personaggio di Ella, ho studiato tantissimo la tradizione proprio della astronomica, insomma, ho trovato un libro che era preziosissimo, quindi appunto gli astronomi erano importantissimi, perché dalla loro scienza dipendevano tutta la previsione del ciclo di siccità, e poi veniva anche applicato naturalmente all'astrologia, ma è molto interessante perché naturalmente le stelle le leggono in modo diverso, come il cielo, la volta celeste è naturalmente diversa, però vengono lette in un modo anche diverso, per cui Certo.
qualcun altro ha delle domande, delle osservazioni? Dobbiamo chiudere? Dobbiamo chiudere. Ok, grazie tantissimo. Grazie. Grazie.